però nel disco sono finite due canzoni sull'estate, addirittura ne avevo scritte pure in più, non so, è troppo male. Perché tutti hanno scritto canzoni, volevo fare un disco per l'estate, a un certo punto lo farei, quando non trovavo l'idea avevo pensato, però anche tutto un disco sull'estate. E poi avendo scritto tante canzoni per gli artisti, ne hanno scelto, poi cioè due artisti separati hanno scelto due canzoni, quindi poi mi sembrava appunto toglierle. Diciamo che sono due approcci all'estate differenti. Uno è quell'atteggiamento più positivo, più speranzoso, appunto, perché l'estate che arriva è anche piena di promesse, quindi insomma tutto diventa, se si compie, insomma, diventa tutto più luminoso. E poi c'è invece quest'altra estate che non dico che è una tragedia, no, però è l'estate di chissà, cioè nel senso che io da un po' di anni, da un po' comincio a pensare che l'estate migliore ce l'avevo alle spalle, non so perché. Non è un bel pensiero, lo so con cui lasciarsi. Ma probabilmente è una mia. Ma proviamo allora. Ce la facciamo. Non so veramente come ringraziarti. Allora, dove ci sia l'estate? Che ti svegli, qualcun altro guida, l'ultima curva in fondo alla salita, le case basse e il mare, dolce sia l'estate, trami nel gelo silenziosa, tocca ogni cosa che attraverso. Come prima, che sia un'estate come sempre.